Infine siamo in azione. Pizzi con follo. Certo basta buttare un'occhiata attorno. Mi raccomando, tutti i guadagni per pronto vittime. Non cantare Vittoria così in fretta, lavora invece. Potresti anche farci l'abitudine a lavorare. Ah, eccone uno. Non sapevo che si potesse ruote senza Ielle in un giorno solo. Ora mia moglie mi struzzerà. Ecco la nostra vittima, impastato d'innocenza. Magnetico. Abborda. Non so da vede come fode. Le vecchie mi struttere. Domando perdono, vorreste prestarmi la mattita un momento? Oh, cioto. All'orecchio. Oh, eccolo, eccolo. Grazie. Attenzione, attenzione, prego. Dumbo, il numero tre ha tre chili in eccedenza. Siete un propietario di cavelli? Cosa? Avete i cavelli? Accetto, è naturale. Signore colonnello, signore colonnello. Vi ho cercato dappertutto. E il capo dice di ritirare il vostro cavallo. Ritirare il mio cavallo? Sono pazzo a ritirarlo? La corsa è bella combinata. Sentite, va, vincerà. Oh, capisco, vincerà lui, eh? Lentevi la notizia per voi, capito? Grazie, grazie, grazie mille. Eh, beh, arrivederci. Un po' mettere, signore. Fate una confidenza a uno sportunetto. Tu cosa? Sul nome del cavello. Quello che hanno deciso di far vinciare. No, no, non posso. Oh, ho avuto una iela paurosa. Non ho attecchato una cosa. Mi spiace, amico, ma queste cose sono confidenziali. Se si scommette troppo, si abbassano le vinte. Oh, non scommetterò troppo, solo tento da rifò. Niente, figliolo, niente, niente. Oh, al dievelo. Quanto darete per sapere quel nome? Quanto darei io. D'accordo, vi costerà 25 dollari. 25 dollari. Allora niente da fare. Ehi, un minuto, non vincete. Io corro il rischio di perdere il mio posto, no? Sì, ma sono un secco di soldi, sapete? Avanti, spicciatevi, ci possono avere. Ecco qua. Ma qual è il nome del cavello? Cosa? Il nome del cavello. Dumbo. Dumbo! Non spargete la voce. Oh, fidatevi di me, sono una tumba. Dumbo. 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 Non ho saputo un minuto a fare le scude mie. È una sicurezza. Dumbo. Mettete tutto su Dumbo. Dumbo. Oh, sono soldi pensi, è sicuro, Dumbo. Vendete i materiali, puntate tutto su Dumbo. Dammi 150 pezzi su Dumbo. Gli ultimi spicci della dotta di mia moglie. Questa mi date, però questo vestito. E anche un soldo. Ecco, gli ho spillato 25 dollari. Eccellente. Lo sai, è triste osservare la stupidità della umana specie. Quale bufalo gli hai consigliato? Dumbo. Dumbo? Oh, Dumbo è un cavallo da funerale. Tu avanti, pizzica un altro a loro. Oh, con piacere. Uccellin, volop, volop. Domando a perdono, mi volete prestare la matita un momento? Oh, vi insegnerò io la scommessa. Il numero 3, Dumbo. È sicuro, è sicuro. Io so chi vincerà la corsa, è Dumbo. Dumbo ad occhi chiusi, non può perdere. Arrivò ora dalle scuderie e giocate al sicuro Dumbo. Sì. Dumbo vincerà sicuro. Puntate Dumbo su Dumbo. Giocate Dumbo. Dumbo! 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 25! 25! 25! 25! 25! 25! 25, torno a risultare Dumbo. A voi! Sono partiti! Dumbo! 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 Va bene. Oh. No, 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 no.